Raga, contenuto per Youtube Stessa lobby Da quale sito compri l'action figure? Compri l'action figure da Aliexpress Bravo Toh Stessa lobby, squadra invertite Vediamo se il problema ero io o era Smashy Anticipiamo noi Anche se prima purtroppo la carriera Regen per quell'altra squadra Quindi non vale Però va bene lo stesso, dai Bravo Toh Toh mi odia pure, quindi siamo a cavallo Allora Devo andare subito, io la butto semplicemente Smashy Non devi fare più come sta cosa però Vabbè Toh come impazzisce Stai facendo brutto pazzo Brutto e pazzo Sicuramente Primo l'ho saltato e il secondo Ma adesso mi devo fare lo squishy se è il bumpato Scusa? Com'è possibile? Oh Mannacciaggio di infame Calma Posso fare un piccolo anticipo Mannaggia Giuda Eh purtroppo Non ce l'ho bus Sono cazzi amare Se questo mi è ribampato Maronna mia che ansia La partita sarà un'ansia costante Finta Andiamo dietro Io lascio il busto Vediamo se questo me la regala Ucaz Ucaz Legend è un mostro 1-0 Mannaggia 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 Allora Andiamo Con altro kickoff Lo facciamo super veloce Speriamo vada a me Smash Sì Smash A posto Lo distruggiamo A posto A posto A posto Perché non mi hai seguito Toh Mannaggia Giuda L'ho pure vinto Questo è goal Impossibile Uè Grande Che dici Smash Me la passi Inizia a schillettare Come un coglione Perché mi si metterà avanti Di la seconda volta Che Toh si metterà avanti Hai rotto il caz Ok Palla mia Palla mia Palla mia Ma no Che urto come giocatore Lo giuro Faccio un fake Buono ragazzi Importante Prenderò il busto Subito Ma che cazzo Fa Toh Che da Bu Faccio guardare Incoglionito Proprio Vabbè Vai Toh Campione L'LCS Distrime A capocchia Eh Io mostro la sola In difesa Chi mi aiuta Il padre eterno Laggatone Clamoroso Importante Abbiamo parato Stavala Ce l'ho Pure tranquillo Tutto calcolato Questo l'anticipo io Facciamoci un piccolo Bumpo sul primo E bumpo pure il secondo L'avevo bumpato Toh Vieni da piangere Ragazzi Vieni da piangere Rimpiango smashy Ve lo giuro Rimpiango smashy Toh Toh Cristo Oddio vai Questo si Scappa Sembra che la palla Sia una donna Scappa via Io Ti ho pure Babbato il portiere Mamma mia Impossibile Sta come il falco 1 a 1 Grande Toh Va a partire Per il 2000 mmr Coglione C'è pure il più alto La lobby Sto rincoglionito Ci rendiamo conto Oh Però non c'ho boost Sono 0 Quindi posso al massimo Fare finta di bampare Ah vabbè Lui manco c'era andato Mannaggia Chi ti è morto Ok Ce l'ho Via dietro Vai va Alzala Io ho paura Quando fa così Perché vuole regalare Parola all'avversario Esatto Regalo Regalo Gift Gli avversari ringraziano Bravo L'ha parata A me Mi dovete essere bravo Vorrei che non si mette davanti Al cazzo Ma anticipo buttando l'altra Mi faccio i cazzi Mi vorrei prendere il bus qua E me ne vado subito Via Allora Bravo Toh Bravo Vai Come un pazzo Bravo Vabbè ragazzi Un'autostrada Per il mate Grande Grande mate Fortissimo Beccati i stocchi alla botta Vado così guardate Plim Dov'hai legend Il king ti vede Ed è rete 3 a 2 3 a 1 Con un grande fake bump Ovviamente ordinato Dal re Quelli fa del fake bump Di là Secondo me Quindi vado piano piano Tranquilli Oddio Mi aspettavo lo facessero Guarda che sfiga Smash Si è piazzato davanti Ragazzi L'unico Dove preparare adesso E fare uno squishy save Sforzesco Mamma mia Lo squishy save Che salva la situazione Forse Oh Grande mate Inizierà a piccare Dai Non tagliare Non devi andare Mannaggia giù Mannaggia Non c'è boost Nemmeno Zero Dove rimanere sul muro Non posso Non ho boost Spau 12 Mi devono bastare per difendere Ragazzi Devo fare il miracolo Devo fare un miracolo Non ho boost Va bene lo stesso Si alza la palla Via Bravo To Devo riuscire ad anticipare Per forza qui Sbim Tic No Ed è buona Perché il Legends Andrà avanti Ripotò Se ne è andato Punti sulla vittoria Facile per il boss Addirittura Andiamo in positivo stasera Grande mate Bella partita ragazzi Come sempre Il king decisivo Un bacione E forza Benevento GG Bella rivincita contro Smash Madonna che contenuto ragazzi Che contenuto Se mi scuola con Jorreuz Questo giocava nei Dignitas Mi sa che sta ancora nel recesso Non so come siamo a sto team Poi siamo contro Steak Grandissimo Altro delle CS player E Matt Un francese del cazzo Veramente forte Raga Peccatevi sto sbim Se non sbaglio Jorreuz È stato uno dei primi video su YouTube Secondo me In uno di uno Lo battuto E tipo Fece un bel video Non mi ricordo Però mi pare che Usci un bel video contro di lui Allora Posso andare sbim Attenzione Posso fare un piccolo Anti cp Vabbè Ha voluto Ha voluto piccare Il bastardo In teoria Jorreuz È molto skillato Vediamo Non ce l'ho Io Riesco ad aspettare Un attimo Steak E poi prejampare Tanto questo Fa un reset E pensa di scavalcarmi Vabbè Ho tirato fuori Quindi ci scavalca Easy Fuori Goal Vaffa culo 1-0 40 secondi Beh Devo dire che 40 secondi Sono ottimi Per prendere il primo goal Vediamo il secondo Tra quanto lo prenderemo Sinistra Gran kick off E grande follow Da parte di Jorreuz E follow di merda Da parte di avversari Perché Non sembra niente di così complicato Kick off Velocissimo Lo sfondo tutto a sinistra Ce l'ha sfondato di lui Raga Devo correre dietro Prendo giusto questo Bussino per prendere velocità E andiamo Ce l'ho Lo anticipa Lascio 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 Ho visto nel muro Meglio non farlo incazzare Sappiamo tutti che ho un pro Di conseguenza irascibile Con poche cose Meno per Insomma le donne sono Meno per malustre Di pro player Ve lo giuro Mamma mia Vai mate Occhio stake Olè Bump Faccio un piccolo fake Vieni qua Mannacca Chi te morto Jorreuz Se passa mi sta palia Dove da solo Tra non proprio Perché decidi Non passare Ander da solo A passare Per sbaglio Perché l'hanno bampato Noi erano Dove una cosa Tranquilli Andiamo dietro Vai Jorreuz Posso fare un piccolo fake L'alziamo Questa droppa un botto L'avevo letta Mannaggia Giuda Eh Jorreuz Mi ha dovuto regalare Per forza Ho deciso così Ho deciso così Purtroppo Ho preso anche quel boost Perché sono un compratore Incoglionito Allora Io ho poco boost Jorreuz Ora ce l'ha Si ribaltare la situazione Vai Grand Vai Virgiliano Vediamo se il king di Benevento Riesce a metterla in mezzo Ovviamente si Ma gli avversari Quindi bene Ma poi Ma che sfiga Porco due Cioè Ma che sfiga è Ho scritto mi dispiace Che siamo in vantaggio Infatti non merito Il nostro problema Del mio mate In svantaggio Addirittura Nessun problema Che è successo Sei drogato Evidentemente Sta tutto Per effetto Di qualche Allucinogeno Allora Bim Non ho boost Sono fottuto Completamente fottuto Vai Jorreuz Sbim E andiamo dietro Purtroppo Purtroppo Raga Questa La vedo Black Black Fake E ce l'ho Devo fare anche Uno stanuto Molto prepotente Perfetto Va così Raga Sotto E tiro di nuovo Mamma mia Qua stiamo per appoggiare Proprio la sacca Scrotale in testa Non so se avete visto Però in senso Proprio fisico Ci stiamo proprio Sopra da sotto Bellissimo Allora Lascia il giro Se non c'è andare Sei un po' Stronsetto Provano queste cose Facciamo finta Che fosse un passaggio Purtroppo La zaga C'è veramente schifo Allora Devo ancora continuare Tanto faccio un piccolo plan Mamma mia Ragazzi Lasso dei bastardi Però Non posso giocare In queste lobby Sono troppo forti Sti giocatori Basta Brutta pusciata Purtroppo Perché sono un coglione E mezzo da saltare Colpa mia Questo qui Colpa mia Brutto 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 Provo un occhio E la botta Vediamo se possiamo Farlo in questa maniera Qui come dico io Cioè scusami Lui mi chiama la finta Io la faccio La chiamo io E lui non la fa Boh Cioè un coglione proprio Poi vediamo bene Così come è Tranquillo Vai Gioreuzo Prendo il busto A 100 di quanto Non spawnerà mai Gozo spawnato Prendo io Il pallone Il busto Lo lascio a stake Sto cazzo Andiamo back Allora Mette il busto Non prendo dietro Ce l'ha L'azione solitaria In questo caso ci sta Perché era molto dietro Va bene Bello Stake Fa un bel tocco Un double tappino L'ho toccata L'ho toccata L'ho toccata Buono L'ho bumpato Uno Sei uno V1 E' tornato Quello da dietro Orco Dall'oltre tomba Babo Bravo Gioreuzo Svim Mannaggia La miseria Devo andare per forza A fare un flicchettone Fake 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 Tiro alto La passo al mate alta Vediamo se è uscito bene Purtroppo no Il busto però Mancomo Ha fatto bene a bampare Il mito È una mano assurda 3 a 1 Devo anticipare per forza Qui Dimmi che call Ce l'ho sperato Raga L'ultima occasione Era questa Sommi per rimontare Ora è completamente Andata la partita Secondo me In my opinion Tiro Gioreuzo Fa il 3 a 2 E noi ci crediamo Noi ci crediamo L'occhio alla botta Non lo chiamo Perché tanto questo è un cretino Faccio un fake Vediamo se funziona No Che brutto Fake non ha funzionato Proprio inutile anzi Bravo Gioreuzo Devo bampare stake Nemmeno sono riuscito Mancano 10 secondi Raga Vado a pushare per forza Dall'alto Sì Eh sto cazzo Vado a pushare dall'alto Sto big dick Lui punta solamente a fecarlo Lo so Ho toccato un po' avanti Vai mate Raga Ah manca poco Ok Non ce credo L'abbiamo tenuta L'abbiamo tenuta 3 a 3 Supplementari Mamma mia Che flecchettino Questa è la Pontiac Raga la Pontiac Mamma mia Che spettacolo Porco 2 Kick off Lo faccio a destra Mate prende il boost No Io l'hanno fottuto Io vorrei jumpare lo stesso Non mi interessa Ok Passa sotto Passa sotto Si può fare Si può fare Passalo sotto Io non ho boost Se lui se lo prende GG Mannaggia giuda Pensavo potesse prendere il boost E non il pallone Già ero pronto a partire Allora Non possiamo perderla adesso Raga Non possiamo perderla adesso Per una partita incredibile Ok La palla è alta Buona tutta sua Lasciami il boost Bravo Ma che non sta andando? Non ho capito Perché non è andato Questo stronzo Ok Non sto capendo un cazzo Bruttissima scelta Bruttissima scelta Quello giudizio è stato un folle Però l'importante è che Fino a me ho giocato bene Continuiamo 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 Ho sbagliato a tagliare purtroppo Palla in mezzo E andiamo dietro Mario che va Ci vanno gli avversari Cazzo Pusciata molto rischiosa Devo andare io dal muro Spena possibile Ritoccarla No Senza muro La butto alta Ok Buonissima Questo lo bumpo C'è È colpa della Telecom Cristo Dio L'ho preso dieci volte Dieci l'ho preso Tutto è partito da lì Mannaggia giù Dei sto ancora senza boost Vai Gio Reuzo Zero Ho preso anche l'altro boost Purtroppo Il minchione Mi ha lasciato Completamente a secco Quasi Ok Anticipato Il boost però C'era tutto Gio Reuzo Non posso fare un cazzo qua Posso fare un cazzo Non c'ho proprio boost Ok La colazione della Telecom Che stiamo chiusi in difesa Mannaggia giù E mollmate Ancora non c'ha boost Quindi ancora non siamo usciti Effettivamente Perché io ancora Cioè siamo sempre Uno con boost E uno senza Ora Gio Reuzo C'era io no Mannaggia L'ha toccata Vabbè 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 coglioni Ci pensa il king Non ti preoccupare Bella palla alta Ah è dall'altra parte Ok Bel prejump Vado a prendere il boost A 100 Spero che questo C'era Ma ragazzi Che livello vi sto portando Iscrivetevi al canale Merda Se volete sti contenutoni Oh Bello sto flick Il primo l'abbiamo fatto Devo bumparlo Non l'ho bumpato Bravo mate Non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Devo attendere Matte per forza Ok L'alziamo Bello sotto al set Questo Sì sotto Oh rialtro che sotto al set Allora Andiamo dietro Tanto ci pensa il mate Due minuti e mezzo Di supplementari Il mio editor Sarà contento Di montare una partita Pi' lunga Go Do su K No dai Mi ho appena detto E noi prendiamo Go Colpa del mio editor Merda Stronzo Infame E vabbè Mannaggia 4 a 3 Bellissima partita L'abbiamo giocato bene Sincero Abbiamo giocato molto bene Il nostro metterà Fortissimo Bellissima partita Un bacione Forza Per vento Solo io porto Sti continui In tutta Italia Finta Fake Fake Vabbè ragazzi Ma sono il più forte Del mondo Le ho distruttite due Sì Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.